Ciao bambini, sono tornata con il mio amico Lele. Vi ricordate? E questo è un altro. E il fratellino, Lelino. L'altro era azzurro, vero? Allora, la canzone dell'altra volta l'avete fatta con le manine. Plin plin. Oggi proveremo a farla con le manine, con la voce e anche con il nostro amico Lelino, l'ukulele. Pronti? Plin plin, plin plin. Sha la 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 la. Plin plin, plin plin. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Ooh, oh, ooh, ooh, oh. Sha la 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 la. Ooh, oh, ooh, ooh, oh. Sha la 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 la. Plin plin, plin plin. Sha la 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 la. Plin plin, plin plin. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la